Più di 3.000 isole, estese per una lunghezza di 2.080 km, costituiscono l'arcipelago giapponese. Ed è ad una di queste, nel mare interno di Seto, un'ampia distesa d'acqua che ne racchiude ben 500 dalle forme fantastiche, che noi ci stiamo avvicinando. È un'isola come tutte le altre, abitata da pescatori, da artigiani, da contadini. Gente semplice che vive di un lavoro sempre uguale, che in questo ha la sua ragione di vita. Vi si trovano i caratteristici campi di riso a scalinata, così fatti per utilizzare il più piccolo pezzo di terra coltivabile. Le mondine attendono al loro lavoro con un lento ritmo regolare. La compostezza dei movimenti è una caratteristica tutta orientale e il popolo vi si attiene in un equilibrio che è parte della sua stessa vita, così da improntarvi le proprie emozioni, che mai debbono essere mostrate, poiché ciò è sommamente riprovevole ed indice di una debolezza che si attribuisce agli occidentali. Le donne in Giappone sono adibite a tutti i lavori, anche i più pesanti, ma questo è nella tradizione del paese, che essendo del tutto sprovvisto di risorse naturali, dal solo lavoro trae i mezzi per sussistere. Nell'Oriente asiatico sono poi le donne alle quali sono affidate le mansioni più faticose. L'uomo qui è ancora il signore, a lui il diritto di precedenza ovunque. Spettacolo consueto questo di donne che trasportano pietre per gli argini. Durante la sosta, fatta a turni, si radunano a gruppi. Lavorano a maglia, riposano, accarezzano i bambini che portano con loro durante il lavoro. Sulle spiagge lunghe distese di barche pronte a riprendere il mare per il lavoro di sempre. I pescatori giapponesi, i migliori del mondo, prendono il mare ancora con vecchie barche che riparano essi stessi. E reti stese dappertutto, innalzate su alti bambù ad asciugare. Un primitivo argano, con un lento movimento, tira in secco la barca. Trascorreranno secoli, ma sempre un vecchio argano a mano porterà le barche sulla spiaggia. Questo è nello spirito giapponese, nell'immobilità di alcune cose che si conserveranno tali nel tempo.
vecchio forno a legna viene alimentato dagli operai e per 3 giorni ogni mese il fuoco resterà acceso per la cottura delle ceramiche. Da questa fabbrica artigianale escono veri pezzi d'arte e il maestro stesso sorveglia personalmente il lavoro. Tutte le ceramiche che da qui escono recheranno impresso il marchio della famiglia, che le contraddistinguerà in tutto il Giappone dalle altre. E anche il popolo saprà facilmente riconoscere il valore della ceramica dall'ideogramma che la segna, facendovi la storia per generazioni del maestro artefice. Ad Igaueno una fioritura di ombrelli, spettacolo anche questo tipicamente giapponese, non è inconsueto. Si tratta di multicolori ombrelli di carta che solo in questa località vengono ad essere fatti per tutto il Giappone, con metodi di lavorazione artigiana vecchi di secoli. Assai robusti, poiché la carta di una qualità speciale è impermeabilizzata da uno strato di vernice, vengono usati per la pioggia e sono molto diffusi in tutto il paese, sia per il basso costo che per le specifiche qualità. In questa fabbrica un solo artigiano fa tutto ed è un'industria che di padre in figlio viene tramandata, con segreti professionali quali la composizione delle vernici. Gli ombrelli, esposti al sole per essere asciugati, vengono quale ultima fase lucidati con uno straccio. Anche qui la lentezza dei movimenti, la metodicità del lavoro è motivo ancora ricorrente, immagine viva della vita di un popolo. In un campo di fiori, una donna sola coglie per il mercato quelli giunti a giusta fioritura, unica macchia bianca tra il rosso che l'avvolge. I bimbi dell'isola, attoniti, ascoltano vecchie leggende di geishe, di shoguns, di antichi samurai che un cantastorie va loro illustrando. Ed è in loro quella partecipazione viva, attenta, propria degli esseri semplici. Giungono da lontano questi mendicanti, vestiti di un tradizionale costume, e si annunciano col suono del corno e col tintinnare dei campanelli, mentre le mani alzate per una rituale benedizione invocano sulle case la protezione della divinità ed una perpetua felicità, affinché la vita scorra tranquilla nell'isola, come il lento e continuo fluire di un grande fiume.